Ciao Napoli, ciao ragazzi, buon pomeriggio a tutti, signore e signori. Sono Lorenzo Giovanotti e questo è un mio saluto molto breve perché non voglio rubare spazio agli interventi preziosi, importanti di questi giorni di Disability Pride. In particolare io mi inserisco all'interno dell'intervento del mio amico Giovanni Cupidi, del mio amico Johnny, come lo chiamo io, che è un amico, un insegnante anche, un insegnante di vita. La mia vita è migliorata da quando conosco Giovanni, ho imparato molte cose, sono entrato in contatto con una realtà che conoscevo in parte, ma attraverso Johnny e attraverso Giovanni ho veramente capito quanto è importante la lotta. Quanto è importante la lotta e quanto è importante fare il massimo per quanto mi riguarda, fare quello che posso per accendere un riflettore, tenere acceso un riflettore continuamente sulla questione delle disabilità in Italia. Una questione sulla quale sono tantissimi i passi avanti, i progressi che si possono e si devono fare. È una questione di giustizia, è semplicemente la questione è molto semplice, si tratta di applicare i punti della nostra Costituzione, non si tratta di carità, di solidarietà, tutte parole molto belle e concetti molto importanti, tra l'altro presenti anche nella Costituzione, ma si tratta proprio di applicare, di applicare gli articoli della nostra Costituzione. Ma vi ripeto, il mio è un intervento molto breve, è solo un saluto, un saluto, un abbraccio e la conferma qui proprio in video, quindi del fatto che io sono a vostra disposizione per le nostre battaglie di giustizia e di civiltà. Io ci sono quando mi vorrete, se mi vorrete sono a vostra disposizione. Come dice la canzone, non siete soli, non siamo soli, anche nei momenti peggiori, quando veramente ci si sente abbandonati. Io lo so che non sono solo, anche quando sono solo, io lo so che non sono solo. Io lo so che non sono solo, anche quando sono solo. Sotto un cielo di stelle, di satelliti, tra le vittime, colpevoli e superstiti, un cane abbaia la luna, un uomo guarda la sua mano, sembra quella di suo padre quando da bambino lo prendeva come niente e lo sollevava su. Era bello il panorama visto dall'alto, si gettava sulle cose prima del pensiero. La sua madre era piccina ma afferrava il mondo intero. Ora la città è un film straniero senza sottotitoli. Le scale da salire sono scivoli, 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 ghiaccio sulle cose. La tele dice che le strade sono pericolose, ma l'unico pericolo che sento veramente è quello di non riuscire più a sentire niente. Il profumo dei fiori, l'odore della città, il suono di un motorino, il sapore di una pizza, le lacrime di una mamma, le idee di uno studente, incroci possibili in una piazza, di stare con le antenne alzate verso il cielo. Io lo so che non sono solo, io lo so che non sono solo, anche quando sono solo, io lo so che non sono solo. E rido e piango e mi fondo con il cielo e con il fango. Io lo so che non sono solo, anche quando sono solo, io lo so che non sono solo, e rido e piango e mi fondo con il cielo e con il fango. Amici del Disability Pride, Giovanni Cupidi e tutti voi, un grande abbraccio di fratello, a presto.